Musica Bene bene, rieccoci, buonasera a tutti e in questo momento hanno consigliato la Coppa e lo Scudetto Pompilio piace Coppa e lo Scudetto, vai Vai Antonio, vai Antonio Vai Antonio, campioni per la seconda volta consecutiva Quanti sono Pompilio? 31, arriva allo 731 Faccello Alla faccia di tutta Castorama Alla faccia di tutta Castorama che Pompilio piange E' un vero giumentino Pompilio piange, tranquillo, non piange Cesare non riesce ad ottenere le emozioni Ne vinciamo ancora la faccia di Castorama Ne vinciamo ancora, non piangere Non piangere Pompilio Non piangere Pompilio Cesare non riesce ad ottenere le emozioni Vediamo come ci scrivono da casa con l'auto Non vincere il campione d'Italia Scusa, io devo andarmene anch'io Grande Juve Nonostante il pareggio è stata una grande emozione Dai che poi sei male, non piangere Non piangere Non piangere Non piangere Grazie a tutti